Nel video di oggi, Iedzo dovremo sopravvivere sopra un solo lucky block Ogni volta che lo spaccheremo, genererà drop casuali Riusciremo a sopravvivere fino alla fine? Beh, stai a guardare il video 3 e 1 Wow! Che cos'era? Lo sapevo, porca miseria! Ma Zema, mi prendi in giro la prima cosa che spacco davanti a te, la TNT? Ci voglio credere Mamma mia, dove sei? Dai, vieni qua Te l'ho casuta di nuovo, te l'avevo detto, sbri Io veramente sono basito, Zoe, porca miseria Dai, spacca lo suo adesso Magari tu sei quella fortunata Ok, allora Oh! Oh! Ottimo, ci potrebbe servire, Zoe Ottimo, è ottimo, è ottimo, è ottimo Ok, ok Potremmo fare tipo... Cosa? La farm di pietra Esatto, brava, brava, brava Continuiamo a vedere... Oh, della TNT Della TNT, ottimo Ok, però non è esplosa questa altra nuova No, non è esplosa Wow, ok Una pozione del male Aia! No, ho sbagliato, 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 sbagliato Posa tutto qua? Posa tutto qua? Mori, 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 mori Ho sbagliato, ok Ho sbagliato, mannaggia Sì, certo Ho sbagliato Ok Ok, dai Vediamo cosa c'è qua No? Oh, aspetta Non posso fare io Fallo tu, fallo tu No, la mucca fortunata Oh, no Dai, dai Vedi un po' tu Vabbè Ok Oh, ok Potrebbero servirci Potrebbero servirci Wow Zoe, sei bravissima Abbiamo fatto praticamente un cubo Lucky Block così che possiamo usarlo come casa Sì, ma se clicco questa leva che c'è qui Oh, no, aspetta No, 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 non farlo Non farlo, non farlo Perché? Oh, no, no, no Ma perché? Ah, meno male che ero bravissima Io lo sapevo Io lo sapevo che accadeva questo grande problema Mamma mia Ok, ok Ok Zoe, riproviamoci Va bene, riproviamoci Ok, allora Un bel dropper Ok Cos'è questo coso? Oddio Ma è un È un pozzo Ok Sì, dovevamo metterci la monettina Ma è risponato il Lucky Block Uno stick, è vero Non funziona Oh, no, no, non mi faici Oddio Che è successo? Ok, ok Ok, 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 ok Riproviamoci, riproviamo È perché c'è Bob adesso lì Ok, continuiamo Vediamo Oddio Aspetta, ma Wow, ok Ah, ripostano quello Va bene, va bene Potrebbe servirci Dell'ossidiana Dell'ossidiana Ok, iniziamo a fare Qua allarghiamo Qua da questa parte Ok, così almeno iniziamo a fare Magari qualcosa Oh, guarda, delle selle Mettile qua Anzi, facciamo una cosa Questa cesta La sposto e la metto qua, ok Così almeno non rompe niente Oh È caduto un blocco di E ora però non possiamo distruggere Quelli Lucky Block Che vanno già a questo blocco Porca miseria Aspetta, rompilo, rompilo Cosa? Non posso prenderlo No, devi romperlo necessariamente Zola, mi dispiace Intanto, mentre noi Stiamo spaccato questo blocco Iscrivetevi a questo canale Ma iscrivetevi anche al mio secondo canale Vi lascio il link in descrizione Nel commento più nato in alto Mi raccomando che li porto Altri giochi Quindi andatevi ad iscrivere Sbrizzere per Ezzetta Si chiama il mio altro canale Ok, esatto Sbrizziamoci Mamma mia Che scatole Ma com'è possibile Oh, finalmente Dai Oh Oh, dei blocchi Dei blocchi Dei blocchi Allarghiamo Allarghiamo Cavolo Oh, ci sono due Ce ne sono due Beh Oh No, vabbè Posso pescarti No, no, no Aspetta, aspetta, aspetta Ho paura di quello che potresti fare Alla mia incolumità Stai ferma Zoe Non vedo niente Ok No No, non vale No Mannaggia Ah È capito Mi stai Devo aspettare adesso Che respirano di nuovo i barrier Mannaggia a me Oh, cavolo Vediamo se sono respirati No, non sono ancora respawnati Zoe, dammi una mano Però che devo fare? String Mettiti lì Oh, perfetto Ci sono Finalmente Oh Ok Allora Eh, vabbè Però Porca miseria Che cavolate Eh, vogliono tutti Eh, lo so Ok Bene Oh Oddio E cos'è questo? Warden No, meglio evitare di spawnare questi mob magari Ok Evitiamo Ok Ma non metterla qua Mettila qua Eh, perché No, sono caduto dalla ceste No Ma perché? Ma perché? Ma parche miseria Ah, ce l'ho sempre in mano, Zoe Che è fortuna, mamma mia Ok Mi serviva la sella per il muro Zoe, guarda qua Ah, ti serve la sella Ah, ti serve la sella Poi la sella Dieni la sella Oddio Attento a non cadere A far cadere Ti è arrabbiato un pochino Però Ok Perfetto Rompiamo ancora Beh, parcaccio Ma perché? Ma perché cado Cado sempre Ma basta Zoe, sai perché? Perché dobbiamo allargare la zona Ok Eh sì, ho capito Ci mettiamo ad allargare la zona Ho capito Adesso magari Cosa? Oh, ok Ok, mi ha dato praticamente una cesta iniziale Di Minecraft Ma il trasforma Si, trasforma i blocchi Di legno Capito Guarda, giusto, giusto Guarda, li faccio rossi Vedi? Oh, che bello E togitelo sto coso Come fai a non cadere ancora? Mannaggia a te Io sono semplicemente più forte Sbri Ah sì, sì, sì Ok, va bene E intanto qua devo allargare Oh, senti Mettiamo questi blocchi di quarzo Che veramente non ce la faccio più Ragazzi Dobbiamo piazzarli Sì, sì, infatti No, li ho più stati male Vabbè Sì, è diventato mio amico il muro Ma lo sponchi sto l'acchi bloccanzi Che col muro Io uccido Ah, fuori al che scava Ok Oh, il mio muro Sbrigati, sbrigati Oh, dei dipinti Guarda Oh, delle lucky potion Oddio, non sono delle lucky potion queste Uccidi, uccidi, uccidi Oddio Delle lucky potion col cacchio Io sono delle lucky potion Sono delle lucky potion Un lucky potion Un lucky Sì, sono io questo È invisibile Ok Allora, aspetta un attimo Lancio altre pozioni Non è successo niente Eh, grazie No Ce l'ho fatto Scusa, ho sbagliato Mannaggia Sì, ho sbagliato Io non lo so Ok, ok Ci siamo Ci siamo Ok, adesso spacco questo Oh, ma sempre i bagnali escono Degli slime Vai No, ma di nuovo sti tizi qua Morite Brini, ma non devi svolare sti tizi Ma mica lo decido io Ma so, è come tu Sì, ma se tu lo decidi tu Ma quando mai Mannaggia a te Mi metterò incavolare Oh mio Dio Mi metterò incavolare, sì Ok, ok Continuiamo No, aspetta, aspetta Ok Rangio del cacchio Ok, continuiamo Fammi vedere Voglio utilizzare le ultime emozioni Voglio utilizzare le ultime emozioni Stiamo continuando a morire per tutto il tempo Allora Dobbiamo continuare la nostra missione Allarga, allarga Continuate ad allargare Se hai altri blocchi allarga, ok Dobbiamo metterci Ad allargare il più possibile Così che ogni volta che ci sbalza in aria Noi possiamo attutire la caduta Semplicemente cadendo su dei blocchi, va bene? Oh, esperienza Ma perché ti becchi solo delle cose buone tu? Guarda, pure un arco Fortunato di se beccate Intanto Se sei arrivato a questo video del video Scrivi qua sotto i commenti Lucky Scrivi Lucky, ok? E io ti lascerò il cuore Quindi lascia Scrivi Lucky Vediamo un attimo qua Guarda qua Zoom Wow, va bene Un understat C'è un understat Ah No, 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 no Dietro, dietro la cassa, dietro la cassa No, va bene No, però Tutte le nostre cose, no Ma tutti i blocchi che avevo piazzato Ma perché? Mannaggia a te Aia Ok, vai Continua tu Continua tu Oh Ah Non male che è caduto Non male che è caduto, sì Oh Dio, c'era un baby sbriser Uno sbriserino c'era Ok Ok Ah, finalmente Ah, di nuovo Ok, aspetta, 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 aspetta Oddio Oddio Eh, vabbè, vabbè, ancora peggio E vabbè, ancora peggio Niente, sono morto Niente, vabbè, bella Ok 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 No, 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 dobbiamo continuare, assolutamente, non c'è nient'altro da fare Dobbiamo continuare a vedere se riusciamo magari ad espandere la nostra base che finora è tutto un problema Oddio Oh, bello, un blocco di diamante Oh, però non lo possiamo prendere Eh, no Ma No, non capisco Ah No, perché evidentemente tipo il sick touch con questa Ok Oh, lancia una volatina Va bene, la lancio Oh Oddio Cioè, guarda qua sopra, ci sono un sacco di diamanti Ma, come li prendiamo? Beh, sali Ok Eh, sali tu, io non ho il blocco È vero, hai ragione Beh, guarda, a me le estreme, estreme i rimedi Si usano l'ender, c'è sto come blocchi e si sale Perfetto, hai visto? Sì, e possiamo mettere i diamanti, così Eh, beh Oddio, un'altra monetina, un'altra monetina Lasciagli l'oro Ok, bello Vai, vai Insomma, stiamo diventando ricchi tutti insieme, così a caso Eh, sì Ok, oddio, però non si capisce niente, aspetta un attimo Ok, prendo tutte queste cose Oh, no, spri Aiuto Che c'è? Che è successo? Non respiro, non respiro Non respiro Oh, no, devo craftare assolutamente una Eh, non ho legno, Zoe, mi dispiace Dovrai morire Eh, non c'è modo Franne Se tipo non ti distruggo un lucky block È questo lucky block Eh, vabbè, però Ma compagno solo queste cose adesso È ancora peggio, spri Non lo sto facendo apposta, Zoe Oddio, la mia vita è finita qui Vabbè, tranquilla, tranquilla Ok, ciao, ci dicono Ok, io provo a spaccare allora questo Non c'è niente altro da fare Eh, forse che sono un pochino in aria Sai com'è Oh, no, che si è spawnato? Oh, che si è spawnato? Un'ape gigante Uno zombie Ah, oddio Ah, ok, pensavo che fosse lo zombie sto pillarone, ok Eh, dove, dove, non vedo neanche più il lucky block, Zoe, adesso Eh, neanche io, io sono caduta Ok, aspetta Un po' troppo, troppo Zoe, scendi qua sotto Qua sotto, scendi, scendi Allora, aspetta un attimo Possiamo fare una cosa, Zoe Possiamo, ok Tu vai lì sopra, ok E se cade qualcosa di utile io lo prendo da qua sopra, capito Vai sopra, vai sopra Vai sopra, vai sopra Vai sopra Vai sopra, vai sopra, vai sopra Ecco, brava Ok, ci sei arrivata Ok, ottimo Eh, sì Ma come faccio, dove è il lucky block? Dov'è? È in mezzo, è in mezzo lì in fondo, Zoe Come cavolo ci arrivo? Dai, Zoe, ti prego Come cavolo ci arrivi, non me lo chiedere Aspetta, ci sono, ci sono È messo davvero una TNT per proteggerti? Ci sono, ci sono Ah Porca miseria Non ci sono Spaccare un altro, spaccare un altro Aspetta, ci sono No Ma porca Ah Me l'hai buttato a me Vabbè, vado io Capito No, Zoe C'è un problema, adesso non posso più risalire Hai bloccato il flusso dell'acqua Muorici, muorici Vabbè Tanto vedi che tu ti becchi la, ti blocchi Cioè io posso stare qua senza non far nulla Ma dai, ma muorici Vieni da me che ci sta un castello di slime Va bene, arrivo, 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 arrivo Oddio, ma qua c'è un pillorone di pietra Infinito praticamente Ok, eccomi Basta che viene Ci sono Guarda che bello Oddio, figo Cos'è? Ah, non ho fatto niente Aspetta, spaccare un altro Oddio, ma perché risparono a volte tipo così tanti insieme? Ci ce ne vanno Lisa Oh, no Spacca, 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 spacca Uccidici di questo Ok No, c'era una spada in diamantissima Davvero? Ed è caduta? Sì Comunque onestamente Quei sacchi che abbiamo beccato prima, Zoe Potevano servirci un sacco Sì, è vero Perché così almeno potevamo fare il generatore E vabbè Ho caduto pure io Parca miseria Aspetta, aspetta Sto arrivando Vediamo se riesco magari A fare Ecco Ok, eccomi qua Sono po' piena di roba Allora Vediamo No Niente Oh, i cavalli Niente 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 Continua a spaccare Oddio Ok, del ferro per farci Ok, salve del legno Hai del legno? No Avevo messo qua da qualche parte delle ender chest Oh, che cavolo C'è un cavallo che rompe le scatole Avevo messo qua da qualche parte delle Ok, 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 ok Lascia la cosa Ok, ok, ok Bene, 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 bene Bene, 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 bene Mi serve delle E basta Hai rotto Madonna mia Tutta sta vita No No Oh, dai, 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 dai Dobbiamo provare Oh, mamma mia Dobbiamo trovare le ender chest Va bene, non spaccare il lucky block Aspetta un attimo Ok Eh, no, mi sa che sono scomparse Zoe È l'unica cosa È l'unica cosa da scomparse l'ender Cioè Ma se mi devo togliere un sacco di queste cose qua inutili Che c'ho Sì, pure io Mamma mia Sono piena di patate È vero Oh, sciaboletta Aspetta Ecco qua Perfetto Ah, mi sto svuotando Perfetto Oh, che bello Bene, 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 bene Fortuna me Ok Ho un sacco di cose utili Ok Dobbiamo solamente trovare del legno Zoe L'unica cosa che dobbiamo fare è trovare del legno Eh, c'è un lucky squid e basta Ma che cacchio Ok, uccidilo Oro Ok, vabbè, questi qua non servono a niente No Oddio Oh, no, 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 no Ok, sono caduti, sono caduti, tranquilla Oh, ok Oh, no, aspetta Questo qua è rimasto bloccato qua Vabbè, meglio, tanto ci muore Ok Oddio No, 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 no Che c'era Brava Cioè, veramente brava Grazie Grazie, non so Ma lì c'è una Una spada di diamante Heroes Sword Oddio Oddio, ma è fortissimo questa spada di diamante Ok Ci siamo Ci siamo, ragazzi C'è un cartello con scritto niente Ok Ok, ok, ok Bene Eh Diciamo a Ok Siamo diventando sempre più forti Dai, dai, dai Dobbiamo Aspetta, aspetta, aspetta Del legno, del legno Del legno Hai del legno? No Non ne spona Mannaggia Di so sponare una buca Incredibile Qua Sto buttando tutto quello che non mi serve a me Ah-ha Del legno, del legno Ok Del legno Niente No, uscidilo, uscidilo Ok, perfetto, perfetto È andato via È andato via È andato via Dai, del legno Del legno Del legno Oh No Zoe Che cosa? Non riusciamo Non riusciamo Oh, fa più caldo Oh Che sta succedendo? Ok, ok, ok Abbiamo liberato un po' la zona Tranquilla Ok Devo solamente sistemare qua La keep out show Devo togliermi tutte queste cose inutili che ho Ci serve del legno È l'unica cosa che ci serve È un po' di legno, ragazzi Non riusciamo a beccare il legno Per nulla al mondo Oh, non esce Mannaggia Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Dai, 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 dai Dai, Zoe No Un piccone, un piccone, un piccone Dai, ti prego No, io ho buttato il piccone che avevo Ops Mannaggia Ti butto queste Ma che ti ho buttato? Oh, i coniglietti Non troviamo mai Del legno, ragazzi È incredibile Non lo troviamo Niente, Zoe Dai, confido in te Zoe, confido in te Niente Non confidare in me Oddio Sto salendo di sopra L'ero morto No, ce la dava Ok Bene Allora Come siamo messi, Zoe? Male Non troviamo Come ando il perlo? Queste Oggi aspetta Ma c'era No Lo prendo Ma vola questo Guarda, Zoe Posso volare Con Come puoi volare? Come fai? Aspetta, lo vado ad uccidere Lo vado ad uccidere Sì, l'ho buttato via Bravo L'ho buttato via Grazie al mio Tridente qua Ok Niente, non riusciamo a trovare il legno Non riusciamo a trovarlo, Zoe Non c'è, non c'è È possibile Riusciranno mai i nostri eroi a trovare del legno? No Mi sembra proprio impossibile Ah Brava, Zoe Veramente brava Veramente, veramente brava Grazie, grazie, modestamente Ah No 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 Oh, un'altra spazio Ma sei stupida Mi hai picchiato Stavi rompendo il Lucky Block E mi hai buttato per terra Io odio Mannaggia Mannaggia, veramente Eh, Ops, scusa Ah, oh mia Dai, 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 dai Niente, niente È impossibile trovare un po' di legno Prima l'avevamo trovato Ti ricordi che l'avevamo trovato velocemente il legno? No Mamma mia Che prota che ho fatto Niente, mi ha preso comunque Non ci voglio credere Oh, mamma mia Bob, hai rotto le scatole Ok, vai via Niente Niente, non riusciamo mai a trovare del legno, Zoe Mi sa che è proprio perso Vabbè, noi intanto Intanto noi spacchiamo È divertente Ahia Eh già, però Non riuscirò mai a trovare del legno Ragazzi, l'unica cosa Che ci serve un po' di legno Non riuscirò mai a trovare Non possiamo Non abbiamo Non siamo neanche riusciti a fare Ragazzi La farm di Cobblestone Per farvi capire Cioè, era È impossibile praticamente Fare una cosa del genere Va bene Zoe, credo che possa bastare Basta spaccare il Lucky Block Cazzi Ci chiamo questo tizio prima Per ultimo Ultimo Lucky Block Spaccato per me Non lo so Perché poi diventa la dipendenza Capito? Poi diventa la dipendenza Per sempre Continuiamo Oh, no Basta Sì, sono tre scade Vabbè, basta Facciamo Facciamo una gara Eh Chi uccide prima l'altro Va bene No Ho vinto Let's go Mamma mia Ok, vabbè Basta così Basta così Basta così Ti prego, basta così Bene ragazzi Se questo video vi è piaciuto Mi raccomando Cliccate questi altri video Che sono comparci in questo momento Ma oltre questo Iscrivetevi al canale Se ancora non l'avete fatta Iscrivetevi anche al mio altro canale In cui porto altri giochi Fatelo Ve lo lascio in descrizione Nella lista dei commenti E noi ci becchiamo Iscriveteci Becca E noi ci becchiamo